Il campo dell'acqua pro, quindi, è più presto, un po' di rispettazione. Il titolo va bene? Il titolo è giusto? È un po' combinata, così. Abbasso il filato sinistro. Un po' molto interessante. Un po' dritto... E... C'è l'acqua a vedere, da dire non si conforma? Un po' maggiore, un po' maggiore. Un po' maggiore, oi? Un po' maggiore. Non solo un po' maggiore. Un po' maggiore. Un po' maggiore. Oppos, hai. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.